gesti. Accetto una boccata del tuo fumo. La carta arrotolata passa dalle tue labbra alle mie labbra, passa dalle mie labbra alle tue labbra. Tuffiamo la forchetta nella stessa zuppiera di insalata sul tavolo in giardino. Quando dici è avanzata da ieri, è ancora buona, verso le 6 di un pomeriggio caldo. Ci raccontiamo terribili storie di morti, aborti, malattie, violenze e turpi indifferenze. Ma ci trabocca l'anima di gioia a vederci così, che siamo qui, tutti meravigliosi. Come i ragazzi al loro primo amore, ci luccica negli occhi una domanda, una sola. Importa di me? E qualunque cosa noi facciamo, volendo o non volendo, serve soltanto rispondere sì. Questa poesia si intitola La terra dove è difficile amare ed è dedicata all'amico Vispo nella particolare occasione della sua morte. Non dirò che avrei voluto domandarti delle cose e che ora mi dispiace non poterlo più fare, perché già da prima non si poteva. Abbiamo camminato per viali pieni di nebbia e lontananza. Lì, per sentirsi, bisogna gridare. Noi non abbiamo imparato a gridare. Lo diceva Jacques Brel, che nei rondò di pioggia della pianura grigia delle Fiandre, un poeta d'amore è costretto a gridare. Non può permettersi di sussurrare. Sussurrare parole d'amore è un lusso riservato a chi vive su terre più chiare, piene di arancio e azzurro, dove basta un cenno e la canzone te la scrive il mare. Vercelli è un Belgio e ci devi gridare. Noi no, noi non abbiamo imparato a gridare. Anzi, ci siamo avvolti in un silenzio più seducente di un canto di sirene e più insidioso, dove se ti inoltri ogni passo ti perdi e ti riperdi finché ti accorgi che non sai tornare. E puoi tornare dove? Se non sai neanche da che punto sei partito, neanche se poi davvero sei partito o se è tutto un trucco. Qui non si sa mai, così non si è sentito quasi nulla. Qui c'è un rumore di fondo sottile come una cava di ghiaia sul fiume. Le sensazioni restano intontite o deformate. Non sai mai se è vero o se l'hai solo immaginato. Io sono fuggito altrove, verso piccole Americhe da scoprire. Tu sei rimasto a sparire e comparire, come un illusionista sulla scena indifferente di questa abbagliante terra di nebbia, tra un lazzo, uno sberleffo e lacrime di clown, le sole ammesse in questo strano circo senza pena. Qui chi non grida si deve aggiustare con diligenza, verniciare il viso col giusto maquillage, entrare e uscire al momento sbagliato per sviare il non sempre rispettabile pubblico. La morte, anche la morte, io credo sia uno dei tuoi brillanti escamotage e non sono sicuro che sia l'ultimo.